Tcharan, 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 lo riconoscete? Lo squalo! Il papà squalo, la mamma squalo e il bimbo squalo, il famoso bimbo squalo della canzone. Allora, la cantiamo? Non squalo, non squalo, non squalo, non squalo. Noi cacciamo, noi scappiamo. Noi scappiamo Noi scappiamo Noi scappiamo Siamo salvi Siamo salvi Siamo salvi Salvi siamo Lietto fine Lietto fine Lietto fine E la fine